32. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 6. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 3. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 4. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 4. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 5. Nero. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 5. Nero. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 20. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 5. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 7. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 6. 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 Nero. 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 Fate il vostro gioco. Grazie. 6. Nero. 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 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 22. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 3. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 3. Nero. 3. Nero. 10. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 3. Nero. 8. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 28. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. 4. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 4. Nero. 5. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 5. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 12. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 21. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 17. Nero Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 2. Nero Hai vinto Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 21. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 30. Rosso Hai vinto Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 1. Rosso 1. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie 1. Rosso 1. Rosso Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 3. Rosso 34. Rosso 34. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie 5. Rosso 5. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie 5. Rosso Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 35. Rosso 35. Rosso Nero Fate il vostro gioco. Grazie 35. Rosso 35. Rosso Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 4. Nero Fate il vostro gioco. Grazie 4. Nero Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 2. Nero Fate il vostro gioco. Grazie 5. Rosso Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 18. Rosso Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie 8. Nero Fate il vostro gioco. Grazie Ultime puntate Ultime puntate Ultime puntate. Prego Nulla va più. Grazie Ultime puntate Ultime puntate. Prego Ultime puntate Ultime puntate Prego Nulla va più Nulla va più. Grazie 27. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 25. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 17. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 27. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 2. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 4. Nero. 5. Nero.